Malwe! Mieni! Vai lei, salvo! Sfai lonti! Vai ora tu! Ai tu! Constraco! Nesporto! Lo sfruto! ejecta! Vai lei! Garmale. Auh! St ama tu! Malwe! Superi! Bravo! Sfai lonti! ma sei lonti! Bravo! Bravi un'altra persona! Biai! Parole! Rai gli rimane! Sfai lonti! E' finito il match, bellissimo match, bravo, bravo, bravo anche Littobra, bravissimo, ma anche l'atleta di Gilardo, bravissimo, bravo, ha fatto un bel match, bellissimo il match, bene, l'applauso di tutto il pubblico. Grazie a tutti.